Ormai siamo assuefatti alle classifiche con puntuali polemiche sulle spiagge più belle d'Italia, quelle che ogni anno sventolano bandiere blu, mostrano vele o altri simboli di rispetto ambientale e qualità delle acque. La scorsa settimana inoltre è stata stilata anche la contestatissima classifica delle spiagge più sporche, ma il sito internet hotelbenessere.it va oltre. Ha stilato la prima mappa dettagliata per le spiagge naturiste in Italia. Spiagge in cui si fa ciò che non si potrebbe fare, il nudismo. E la sorpresa è che i tratti di costa in cui il costume diventa facoltativo sono tanti. In provincia di Messina, secondo il sito, sono una decina i luoghi che ospitano tratti di costa in cui i naturisti possono ritrovarsi. A Giampiglieri e San Saba, proprio vicino alla città dello Stretto, poi a Marinello, tra i famosi laghetti di Tindari a Patti. Spiaggia naturista sul viale Marinaio d'Italia, nella zona del Tono, a Milazzo. Ovviamente non mancano poi le olie con alicudi e filicudi che regalano angoli sicuri per i nudisti, così come la spiaggia di Stromboli. Nella zona ionica del Messinese, Hotel Benessere consiglia Contrada Spisone, sotto lo svincolo dell'autostrada A18 all'uscita di Taormina. È una spiaggia naturista, precisa per il sito, prevalentemente frequentata da gay che provengono da tutta l'Europa per le vacanze, in quanto vicina a Taormina. Infine, Contrada Parrino, tra le Toianni e Sant'Alessio Siculo. Occhio però anche ai pericoli, perché si rischia l'arresto, come è successo nel 2012 a Taormina, nella prima oasi per nudisti, e a Torre Salsa, in provincia di Agrigento.